La 20 anni e il minuto. Penso che non è cambiato niente da 10 anni e la 20. Altre domande? Per festeggiato? Oh, è cazzo, no. Dai, domanda da un milione. Ma ci si sente un anno più grande? Ma la sera, è cazzo. E' bonificato. Adesso, ma speriamo bene. Sono 20 anni da solo minuto. Speriamo bene per questi 20 anni anche. Del ragazzo si spera bene. E' una pinzola, pinzola. Poi? Oh, sì, ma cazzo, vieni, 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 vieni. E ci tengo a sudare una cosa. Facciasper, molto a pentà, vieni, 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 vieni. Tanti auguri anche le d'onore, la mia ragazza. Da un anno mi piace buona. Non è bene, ma è bene, ma è. Ci guardiamo, non ho ficato il dietro, dietro, non ho più buono. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. In buono a campuntata c'è già la bolliglia da una cascata, c'è il tampto. Ma è racconto. Non è rivelao di notte la boccia, ma non so che nevo. Ma è più buona c'è un'altra macchina. L'abbiamo a dire niente. Kleinandiamo qua in questa strada. Grazie a tutti per aver poneciapanato. Ci riveghiamo alla prossima. Grazie a tutti. Un salutone dal biondo, sembra che c'è 20 diti con sti colori. Io un malpino se no in casino, l'orecchio, l'orecchio da vicino. Ciao. Ciao. Lo facciamo? No! Mi credo! Oh, sto vincuati la crisi, eh. Vedi un po', eh. Mi credo un tattuto. Abed, guarda il vado a giocare. Tu? Tu?